Le labbra del tempo non sanno come chiamarti, o madre per gli anni succhiati al seno dello stupore, o sorella per ogni giorno di sole. Ancora da una donna nasce la voce, sua è la mano che accarezza il primo pianto, i sogni in faccia alla luna, il primo latte della vita nuova. Maschio è il seme che ti feconda i fiori, l'aratro amoroso che ti solca il corpo, prepara ogni stagione il raccolto. Nei confini dell'anima un pugno monge i pensieri per assennare il cervello della specie umana. Uno sguardo di compassione ci mantiene arbitri e liberi, dispersi nel tuo antico cortile come semi di luce. Di andanti, incinta di amarezze, tutto abbiamo di vero e di nuovo, suoni, canti, arti e sapori. Molti ti lasciano sola, in mezzo al mare della modernità, con il pianto fermo in gola, se ne vanno altrove a dimenticarti. esiliati sembrano figli di nessuno, da un porto all'altro senza meta, combattendo con loro stessi, con il presente sfortunato. Da mare a mare trovano sponde, fiumi di sangue che fanno rotolare ricordi di ogni tipo, poesie, di giorno in giorno, indicando baci, sguardi, fino all'ultima distesa della tua lingua, seminata di parole d'oro, di voci vive, uno di sé, di versi nuovi.